Allora, eccoci qua, buonasera. Come sempre qua si parla di frigo. Un gruppo ad ammoniaca smantellato completamente che era installato su questo bel cartago qua giù. Il cliente stufo ha detto Stefano trovami la soluzione e noi gliel'abbiamo trovata. Abbiamo eliminato tutto ciò che riguardava l'ammoniaca e parliamo di questa versione slim. Eccola qua. È il Domitic RML Serie 9, versione slim, monoporta, frizz qui separato. Cosa siamo andati a fare? Abbiamo eliminato tutta l'elettronica del digitale del vecchio trivalente, abbiamo messo un termostato digitale per il frigo e un secondo termostato digitale per i frizz indipendenti, tasto on e off e regolazione temperatura. Internamente al freezer siamo intervenuti così, col sensore che vedete laggiù di temperatura del digitale. Nel frigo siamo intervenuti così, piastra evaporante su misura. Infatti se vediamo qui recupera l'acqua dallo sgocciolatoio originale. Kit ventole fan, mo andranno siliconate sopra terminando. Anche qui c'è la sonda che rileva la temperatura. E dietro, come vedete, vecchio gruppo ad ammoniaca, ma dietro abbiamo il sistema solo a compressore, eccolo qua. Ovviamente abbiamo dovuto intervenire nella coibentazione di questi 8 cm che vedete del gruppo ad ammoniaca, eccolo qua. Quindi è stato tutto messo pannelli di isolamento poliuretanico espanso a cellule chiuse, rifinito con PVC nero e il nastro d'alluminio, tubazione, 4 scambiatori di calore, 2 per ogni microcompressore, le ventole, kit ventole, eccole qua, che andranno installate qua, ma il cliente già ce n'ha altre 2 sopra al cammino, qua sopra, perché il cartago ha la canna fumaria verso l'alto, e il kit, chiamiamolo così, eccolo qua, doppio microcompressore con i suoi supporti, nascono a 12 volts, non inverte, ma nascono a 12 volts, assorbimento tra i 2,8 e i 3,2, massimo 3,6 con temperature elevate d'estate, indipendenti, quindi un compressore gestisce il freezer, un compressore gestisce il frigo. Doppio scambiatore di calore perché? Perché abbiamo utilizzato ovviamente le griglie originali del frigorifero trivalente, quindi prima griglia dove c'era il bruciatore è qua, il caldo sale e va, ovviamente esce fuori dalla parte sopra della canna fumaria. Eccolo qua, ora ve lo facciamo vedere qua sul cartago. Abbiamo già passato le linee, il gas l'abbiamo ovviamente chiuso e sigillato e attappato, è stata passata già la linea elettrica a 12 volts. Eccolo qua, vi faccio una ripresa al con 3. Eccolo qua. Quindi 2 compressorini capiteranno qua, prenderanno l'aria ovviamente dalla griglia, partiranno su perché sopra c'è sta la canna fumaria a fungo. Già testati più di uno con la versione slim, indipendenti, termostati indipendenti, illuminazione a LED rimarrà la sua. Abbiamo allungato il tubo di condensa perché il cliente ovviamente diceva ma lo si può mettere giù per terra? E certo che si può mettere giù per terra, basta allungare il tubo, ti faccio lo scarico giù e mi attacco a quello sotto del boiler. Quindi ex trivalente, nuova versione solo a compressore, quindi abbiamo mantenuto il box originale del cliente perché ovviamente c'è un costo e realizzato completamente il box da ex trivalente a solo a compressore doppio micro, sistemi indipendenti. Ok, e poi vi aspettiamo con tante novità a breve, ma a breve breve. Ciao ragazzi, ciao ciao.